Raffa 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 Sì? Stai bene? Sì, benissimo Perché l'hai fatto? Io faccio quello che devo fare, Adrian Tu non devi fare niente No, Adrian, io devo farlo E devo anche andarmene da questo posto E dove hai intenzione di andare? Hanno detto che mi permetteranno di allenarmi in Russia Ed io voglio andare in un posto dove... Dove potrò pensare soltanto a Drago Che? Prenditi un po' di tempo Non farlo C'è tanta gente che soffre in silenzio Adrian, quella gente non ha scelta Io sì E per questo sei disposto a perdere tutto? Ma questo non è tutto, Adrian Questa casa, le macchine e tutto quello che abbiamo Non sono tutto Ci sono cose più importanti, Adrian Oddio Prima c'erano delle ragioni per combattere che potevo capire Ma questa non la capisco Anche se vincerai, cosa avrai vinto? Apollo non risusciterà Perché non cerchi di convincerti e non cambi idea? Tutti lo fanno Perché sono un pugile, Adrian È così che sono fatto È quest'uomo che tu hai sposato Non possiamo cambiare quello che siamo Sì, tu puoi Non si può cambiare niente, Adrian Dobbiamo solo continuare ad essere noi stessi Certo, ma non fino a questo punto Hai letto che c'è scritto sui giornali? Lo sai cosa dicono tutti? Che è un suicidio Lo hai visto, lo sai quanto è forte Non riuscirai a vincere Adrian Sì, lo so, è forte No, forse non vincerò Forse l'unica cosa che riuscirò a fare Sarà quella di rendergli la vita difficile Ma per fattere me Dovrà riuscire ad uccidermi E per uccidermi Dovrà avere il coraggio di stare in fronte a me E per fare questo Dovrà essere pronto a morire con me E io non so se sia disposto a farlo No lo so No lo so No lo so